La Polizia di Stato di Caltanissetta ha seguito un'ordinanza di custodia cautelare in carcere emessa dal GIP per le indagini presso il Tribunale di Caltanissetta su richiesta della locale Procura della Repubblica nei confronti di un pregiudicato di 26 anni senza fissa dimora di nazionalità gambiana. La misura coercitiva costituisce il punto di arrivo dell'attività di indagine svolta dalla sezione reati contro il patrimonio della squadra mobile, che ha preso avvio da una pluralità di scippi e di rapine commessi nel centro storico di Caltanissetta ai danni di vittime particolarmente vulnerabili quali donne, minori e anziani, in un arco temporale compreso tra il mese di aprile e settembre di quest'anno, destando particolare allarme sociale nel territorio nisseno. Gli episodi si sono accomunati dal medesimo modus operandi: le vittime venivano seguite in strade isolate, per lo più in orari notturni, da un soggetto di colore che, approfittando dell'oscurità e dell'assenza dei passanti, sottraeva loro la borsa, si faceva consegnare con l'uso di minacce e violenza il denaro, i cellulari e altri oggetti di valore. Grazie alle molteplici acquisizioni e analisi dei sistemi di videosorveglianza installati lungo le vie della città, gli investigatori della squadra mobile hanno potuto risalire all'identità del cittadino straniero, successivamente riconosciuto quale autore dei reati, anche grazie all'individuazione fotografica di alcune delle vittime. Sulla scorta delle risultanze probatorie acquisite dalla squadra mobile di Caltanissetta e del concreto e attuale pericolo di ritirazione dei reati della stessa specie, l'autorità giudiziaria ha considerato idonea la misura cautelare della custodia in carcere, accogliendo la richiesta avanzata dalla stessa Procura della Repubblica.